Studio 1, DOC, musica e altra denominazione di origine controllata, per presentarvi a questo punto il nuovo rock italiano, sicuramente una delle formazioni più rappresentative degli ultimi anni, una formazione nata a Firenze nel 1980, nel 1982, una grande affermazione, hanno vinto il Festival Rock di Bologna, hanno all'attivo 3 album, un disco in studio, un disco doppio in studio e un disco dal vivo che è uscito un mese fa. Adesso stanno lavorando su una nuova incisione. Io non voglio perdere altro tempo, ma presentarvi subito la fortissima musica. Il brano è A Papaya, Litfiba! Bye.
torniamo a parlare di rock italiano e parliamo con Piero Pelù dei Litfiba. Applausi ragazzi, io sono un po' mossi oggi. Allora, una formazione nata nel 1980, tra le altre cose, in una data storica, perché? Perché abbiamo suonato la notte in cui fu ucciso John Lennon, l'8 dicembre dell'80. Quindi una data storica non solo per il primo concerto degli Litfiba, ma anche per la morte di un grandissimo artista. Allora, una formazione nata comunque per esibizioni dal vivo, per concerti. Cosa avete in programma per quanto riguarda le vostre esibizioni dal vivo? Ora non abbiamo in programma nulla perché abbiamo finito la tournée in Francia un mese fa. Noi abbiamo per ora in programma di registrare un album nuovo che uscirà verso marzo-aprile. Diciamo che noi siamo un gruppo che è nato dal vivo, che ha fatto la sua scuola sul palco, proprio per la strada. E quindi non siamo un gruppo di musicisti magari formatisi al conservatorio o sulla carta scritta. Comunque una formazione di veri musicisti, vero rock, il rock italiano dei Litfiba. A te il microfono, pronti e fortissimi. Litfiba! Grazie, grazie. Questo è un brano che parla del disastro nucleare di Chernobyl, di tutto quello che è successo, tutte le piogge acide, tutte le muffe che ci sono spuntate addosso. Litfiba dal vivo addosso. Grazie per la... Un brano contro la guerra, contro l'uniforme, contro il sistema. Grande caldo bianco dice che noi siamo forti, noi siamo pronti per attaccare. Il capo bianco vuole zitta da cannone,
e che sapendo morire insieme. Siamo pronti!